Eccoci qua, allora partiamo subito con un'altra slide. Detrazioni fiscali 2020, quali sono le novità, quindi le spese ammesse ma anche i limiti e i pagamenti. Parliamo con la fiscalista. Allora, ci sono delle spese che possiamo continuare a pagare in contanti e sono le spese che noi sosteniamo per gli scontrini e per le spese sanitarie che sono ovviamente che sosteniamo presso strutture private accreditate o strutture pubbliche e che sono quelle convenzionate con il sistema sanitario. Quindi se io vado in farmacia posso continuare, prendendo i farmaci, posso continuare a pagare in contanti. Oppure se vado a fare le analisi del sangue o vado a fare una visita presso una struttura pubblica, posso continuare a pagare in contanti. Se vado in una struttura privata e questa è convenzionata, posso continuare a pagare in contanti. Se invece io vado in una struttura privata che non è convenzionata, quindi vado dal dentista o vado dall'oculista, vado dal podologo, dalla psicoterapeuta, devo pagare in maniera tracciabile, altrimenti non posso poi recuperare il 19% in detrazione. Quindi il terapeuta, non so la podologa se siano spese detraibili, però sì, sono detraibili? Sì. Quindi podologo sono spese detraibili, la podologa deve avere il bancomat? Se io deve avere il bancomat o pago con un assegno o gli faccio il bonifico. Dispositivi medici? Le altre cose, le altre spese che io posso continuare a pagare in contanti sono i dispositivi medici. Cosa sono? Quali sono? Allora, i dispositivi medici sono apparecchiature o sono strumenti che la persona acquista e che deve avere comunque un'autocertificazione e deve anche quindi contenere una scritta, quindi dove è un marchio che è la marchiatura CE. Per comprare questi dispositivi medici posso continuare a pagare in contanti. L'esempio più emblematico è: devo acquistare un materasso ortopedico. Se io pago in contanti continuerò a beneficiare del 19%, non ho l'obbligo di pagare invece con un metodo che sia tracciato. Se invece, come dicevamo prima, vado a fare una visita da un medico che è privato, che non è convenzionato, non è possibile. Quando però diventa difficile identificare la fattispecie della spesa e identificare anche la struttura, perché le strutture pubbliche e le strutture private accreditate col Servizio Sanitario Nazionale sono su appositi elenchi che la provincia o la regione mette a disposizione, ma che non è facile per tutti da consultare. Se siamo ovviamente nel dubbio, quindi non sappiamo la fattispecie o non conosciamo bene se la struttura è pubblica o privata, quello che noi consigliamo è: quando sei nel dubbio, non pagare in contanti, paga con un metodo tracciabile, perché questo ti assicura poi la detraibilità nella prossima dichiarazione. Tra l'altro, rifacendomi anche alla slide precedente, l'introduzione dei limiti di reddito, è stata fatta un'introduzione dei limiti di reddito per beneficiare dei rimborsi IRPEF, vero? Sì, per la prima volta sì. Allora, fino a 120.000 euro tu hai diritto di beneficiare delle detrazioni, così le conosciamo. Quando invece andrai a superare i 120.000 euro diminuirà quello che è il livello delle detrazioni. Noi non sono... è un importo forse alto, fortunati quelli che hanno questi importi qui, però è bene sapere che sono stato introdotto è un importo elevato fasce di reddito. Per chi non ha, e ne parlavamo fuori onda, ci sono persone col conto corrente, ci potrebbero essere dei problemi? Il problema del conto... Stiamo parlando sempre di fasce di un certo tipo, fasce di chi non ha conto corrente è evidente che non è in grado di tracciare in nessun modo la sua spesa, perché non ha assegni, e quindi non ha banco, ma non ha carta di credito, quindi ha difficoltà a detrarre, tranne ovviamente che questa persona non abbia bisogno di dispositivi medici, che va bene in questo caso per lui che possa continuare a pagarli in contanti, perché stiamo parlando del materasso, stiamo parlando anche degli occhiali, cioè stiamo parlando di cose che tra l'altro sono gli oggetti che più si detraggono le denunce di redditi da parte della popolazione, quindi questi sono fuori dalla tracciabilità.
Ma sono anche quelli che vengono regalati, gli occhiali magari a volte si regalano. Sa, per avere diritto alla detrazione tu devi avere anche il certificato del medico, certo, che ti dice che devi acquisire per il tipo di patologia che hai quel tipo di dispositivo, certo. Quindi oltre a essere marchiato CE Comunità Europea devi avere anche la documentazione del medico per fare poi la detrazione. Infatti, assolutamente. Allora, vediamo la slide numero 5. Perché non possono essere detratte che cosa? Che facciamo la fiscalista oppure chi volete? No, dicevamo che non possono essere detratte tutte le spese che non possono essere, che hanno bisogno di tracciabilità e invece non sono stati pagati con un metodo che sia effettivamente tracciabile. Quindi c'è canoni di locazione. I canoni di locazione, per esempio, soltanto i canoni di locazione per studenti universitari devono essere pagati con una metodologia tracciabile, perché tutto il resto, quindi la persona che vive in un'abitazione privata e che paga l'affitto può continuare a pagare tranquillamente così come ha sempre pagato, non ha l'obbligo di pagare con bancomat o con assegno o con... anche perché sono rientrati tutte quelle spese che rientrano nell'articolo 15 del testo unico, quindi tutto quello che riguarda le locazioni stanno al di fuori, stanno in un altro articolo che è il 16 e di conseguenza sono rimaste così come erano, quindi il sistema di pagamento è rimasto quello che era in origine. Mentre invece tu devi pagare con un sistema tracciabile, se io ho un bambino che va a nuoto o che va a danza, se voglio poi recuperare quella spesa devo pagare con una metodologia tracciabile, altrimenti non è possibile. Oppure le spese funebri, gli interessi bancari lo era da sempre, però è normale, insomma, lo paghi attraverso il tuo conto corrente, quindi era già così, non è che questo ci abbia cambiato qualcosa. Tutto il resto invece delle spese, che può essere l'assicurazione sulla vita, che può essere alcune erogazioni liberali, devono essere pagate attraverso un metodo che sia tracciabile, perché l'unica spesa che hanno lasciato fuori, quindi che non è possibile, che può ancora non essere pagato con un metodo che sia tracciabile, sono, come dicevamo prima, i dispositivi medici, gli scontrini di farmacia e le spese che io sostengo presso strutture pubbliche accreditate al Sistema Sanitario Nazionale. Tutto il resto deve essere pagato con tracciabilità. Colf e badanti? Anche. Cioè? Addirittura lo stipendio, allora la parte che noi possiamo detrarre sono la parte contributiva, ma quello diventa deducibile, ma già il fatto di pagare lo stipendio alle colf e badanti diventa obbligatorio da quest'anno il pagamento non in contante ma attraverso un sistema che possa essere assegno piuttosto che bonifico, tanto è vero che... sempre del conto della persona? Sì. Questo è un po' un problematico, però. Anche adesso leggiamo anche appunto il messaggio che è arrivato in questo momento. Come fa a pagare con il suo conto la badante, mia nonna, che prende 600 euro al mese? Di solito noi nipoti diamo tutti un contributo e poi lei ha lo sgravio fiscale, ma così è impossibile e come sempre ci rimettono i più deboli. Come funziona? Come si fa? Allora qui è logico che è una seccatura, però la nonna tirerà una pensione. Tirerà una pensione alle poste, se i nipoti depositano nel suo conto alle poste i soldi che servono per pagare la badante, poi lei farà un bonifico ogni mese alla badante per pagarla. Lo so che è una seccatura. Quindi devono fare il deposito alle poste? Sì, perché se la nonna gli mangiano la pensione per pagare, pagano i nipoti. Se i nipoti pagano, invece che pagarla direttamente, versano imposta sul conto della nonna e la nonna attraverso la posta paga la badante. È una seccatura, ma si può fare, non è che non si possa fare, però è evidente che è una seccatura certo. Per le metodologie più pratiche che oggi fanno le persone. Ecco. Infatti, molto sempre complicato. Però è anche vero che così traccio che la pago. Domani, se non traccio che pago la badante e mi fa causa perché non c'è nessuna tracciabilità di pagamento degli stipendi, è come se io pagassi un lavoratore in nero e questo quando si licenzia mi denuncia perché non l'ho mai pagato, ha ragione lui, anche se gli ho pagato lo stipendio regolarmente in nero. Quindi per la badante vale la stessa cosa. Se uno versa i contributi però a posto. No, uno può versare i contributi e non pagare lo stipendio.
stipendio, uno può pagare, come capita spesso, lo stipendio e non versa neanche un contributo, quindi non è che il versamento di contributi certifica lo stipendio, al contrario lo stipendio non certifica il pagamento dei contributi. Quante volte abbiamo lavoratori che hanno lo stipendio regolare in busta paga, ma poi non troviamo i contributi versati all'INPS perché c'è un debito dell'azienda nei confronti dell'INPS. Dunque le tracciabilità servono anche a volte, sono seccature, ma garantiscono anche quei nipoti che non gli faccia causa la badante magari eventualmente dicendo io non ho mai percepito una lira da voi, perché non c'è tracciabilità e non hanno nessuna prova di averla pagata. Quindi anche questo è importante saperlo. Bisogna stare attenti a tutto. Prego, stavo dicendo. Niente, stavo dicendo che mentre invece tutte le altre spese, cioè tutte le che rientrano, devono essere pagate con contanti, con documenti tracciabili. La stessa cosa, mense scolastiche, il trasporto del pulmino, solitamente la gente è abituata che va e paga così, mentre invece da noi tanti in questi giorni sono venuti e dicono ma noi la mensilità di gennaio l'abbiamo già pagata perché va pagata all'inizio del mese, noi non sapendo niente all'inizio del mese siamo andati, abbiamo pagato, abbiamo pagato in contanti. E quindi quando Claudio diceva si è chiesta una deroga, io spero che questa deroga venga data. Teniamo presente però che abbiamo lo statuto del contribuente noi. Lo statuto del contribuente prevede che quando c'è una norma nuova che impatta così come questo, noi abbiamo tempo 60 giorni per adeguare quella norma, quindi io spero che ci si possa rifare allo statuto del contribuente. Assolutamente. Chiedo di prima di andare in pubblicità di vedere un attimo l'altro messaggio che era arrivato, così lo leggiamo rapidamente, eccolo qua. Quindi io do i soldi tramite bonifico alla nonna che farà un bonifico alla badante, tra i due gode la banca che prende più commissioni, se non è fatto apposta per le banche questo, ma certo è ovvio, il ragionamento ci sta tutto, vabbè vedete com'è il sistema, non diciamo niente, pubblicità poi torniamo insieme.